Il mio tiro, eh? Ascoltate. Allora, buono, per se la... Ah, mamma mia! Carola, buona voglia. Ah, d'ogna, che fa? Papà, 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 papà. Papà, lei è il capo, si è tutta a secca, mentre veniva e se la sera. Mamma, lei è che sta a secco, ma, eh? E, nato, vi li ha tovissare a secco, vi li ha tovissare a secco. Ah, ma io la stura a manco. Aspetta, non è capo, vi li ha tovissare a secco. E, nato, vi li ha tovissare a secco. Stampe, ce lo mi ha, ma mi cura a me. Vuoi altri copiacini? No, no. Intento dire, vuoi altri dentro di questo paese? Vi costate presto?